va? Bienvenue au festival, on est là. Bienvenue au festival de Rome. C'est ta première fois là, il te plaît? Oui, quel bonheur, Quel plaisir. bonheur. Ah oui, quelle félicité. Alors, on va parler de Belle Époque. Belle Époque, c'est ton deuxième film. Et aussi dans ces films, il y a une relation et les rapports avec le temps. Qu'est-ce que tu aimes de ces façons de raconter l'amour et les relations amoureuses? J'aime bien quand un film nous fait voyager dans toute une existence. Et dans l'existence, il y a le présent, mais il y a le passé aussi. Et j'avais envie que le film soit un voyage, soit une sorte de grande gourmandise. Et qu'on ait beaucoup d'émotions. Et pour moi, les émotions, elles proviennent aussi parfois de ce qu'on était, de ce qu'on devient. Je peux comprendre. C'est ta première fois avec Fanny Ardant. Qu'est-ce que tu aimes de cette merveilleuse actrice? Tout. Je peux comprendre. Tout, j'aime tout. J'ai la chance de l'avoir comme amie. Et ça fait longtemps que je voulais absolument lui écrire un rôle qui lui plaise et qui permette de la filmer comme moi je la vois parfois, comme vous l'avez tous vu. Mais peut-être des endroits où j'ai l'impression d'avoir peut-être chopé des choses d'elle-même un peu plus singulières. Di fare delle cose in modo E a un po' quoi più vous avez singolare. pensé pour E a che cosa ha créer le pensato personnage de Marianne? per creare il personaggio di Marianne e Antoine? A quoi vous avez A che pensé cosa ha pour créer le pensato per personnage, creare le il rôle de personaggio, il Marianne? ruolo di Marianne e Antoine? Marianne et Antoine. Marianne e Antoine, ho pensato molto ai miei genitori. Mi è successo con questa rabbia che dice ho paura ma ti amo, che non è una collera gratuita. Un'ultima domanda. Hai 40 anni e con il tuo primo film ha avuto un successo internazionale. Non è la stessa cosa in Italia, perché quando si ha 40 anni in Italia si è ancora molto giovani. Allora dovrei vivere qui. No, ti volevo chiedere, è la stessa situazione in Francia per quanto riguarda l'industria cinematografica? C'è della meritocrazia, se si ha del talento si può fare successo, si può avere successo. Ma il secondo film è molto atteso, poi è il terzo e il quarto che crea molte aspettative. Ogni ripresa comunque è una vittoria. Non bisogna mai addormentarsi. Allora, congratulazioni per la vittoria, per la vittoria. Madame, et bienvenue au Festival de Rome, on est là. Bonsoir, est-ce que je peux parler Benvenuta italien al avec vous? al Festival del Cinema di Roma, parlerò in italiano con lei, complimenti. C'est mon plaisir. Alors, on va parler de ce personnage, Marianne. Qu'est-ce que vous avez... Ah no, parliamo in italiano. Ho appena detto che voglio parlare in italiano, però mi emoziono naturalmente con Fanny Ardant e vado a parlare in francese. Ci descriva un po' questo personaggio che a quanto pare ama discutere e litigare molto con suo marito, giusto? Penso che lei non accetta di vedere l'amore che si sta spegnendo, dunque comincia a scuoterlo, perché non può dimenticare la passione che lei ha avuto per il marito e gioca un gioco pericoloso perché prende il rischio di perderlo. E quindi cosa fa? Lo scuote e basta o c'è qualche altra cosa che può fare senza svelarci troppo il seguito del film? Lo scuota, lo butta fuori della casa, prende un amante, però alla fine confessa il suo amore a questo uomo e forse è promessa di felicità. Confessare l'amore non sempre è facile, confessare il proprio amore. No? Qu'est-ce qu'il faut faire? Bruciare le navi, bruciare i ponti, tuffarsi, è meglio. È la sua prima volta con Nicolà. Che regista è? Che cosa le piace di questo regista? Appassionato, rigoroso, molto presente sul set, sul ritmo, sulla musica delle frasi, grande passione. Ecco, ha usato degli aggettivi. Io le chiedo di fare un gioco usando altri aggettivi per altri registi con i quali lei in Italia ha realizzato alcuni dei film più belli. Se le dico Ettore Scola, Michelangelo Antonioni, Paolo Sorrentino, un aggettivo per questi tre registi? Direi per Ettore l'umanismo e il senso dell'ironia e della leggerezza con i sentimenti. Dopo ha detto Antonioni la grazia di parlare con gli occhi
e di lottare per le cose che lui voleva assolutamente senza poter parlare. E poi Sorrentino? Sorrentino. Certo, non potremmo finire più. Zeffirelli, anche là la grande cultura, l'amore appassionato per l'opera, per la Callas, per gli attori. E poi Paolo Sorrentino come un grande pittore, Paolo, grande pittore e della vita e dei sentimenti, come un grande puzzle che lui sa mettere bene tutto. Grazie per aver condiviso le sue emozioni con noi, complimenti ancora per questo straordinario personaggio. Fanny Ardant sul red carpet della Festa del Cinema di Roma. Buona serata. Grazie mille. Grazie.